Sono sempre più sotto stress i comuni della Marca, dove incidere nella quotidianità non è solo il caro bolletta. Una vera emergenza riguarda infatti il personale amministrativo, contabile e tecnico. Gli stessi concorsi vanno deserti o quasi, l'ultimo in ordine di tempo ieri a Silea. Su 24 iscrizioni per il concorso da C nel mattino si presentano 11 persone e poi appunto ne rimangono sedute 8. Quindi vuol dire che completano la prova scritta 8 persone, sperando che poi ci sia un esito positivo dell'esame. Stesso copione nel pomeriggio per la categoria D, con numeri ancora più risicati. Su 16 iscritti si sono presentati in 6, tutti profili tra i 1.300 e i 1.400 euro netti al mese. Eppure anche nel recente passato bisognava affittare palestre o sale congressi. Insomma, il posto pubblico non fa più gola. Il quadro non cambia nella Castellana. I concorsi pubblici si stanno presentando davvero poche persone e a volte, per esempio adesso noi abbiamo aperto un concorso di una categoria D per un ispettore direttivo contabile, per cui una persona laureata che potrebbe intraprendere una carriera con anche la prospettiva di diventare anche un responsabile, un caposettore. E in questo momento ad oggi le iscrizioni scadono il 27 di dicembre, abbiamo 4 persone e abbiamo la disponibilità di 3 posti, perché l'abbiamo fatto come unione dei comuni, quindi un posto a Riese, un posto a Vedelago e un posto a Loria. Vedelago che sta facendo fronte anche a un altro problema. Noi per esempio non abbiamo responsabile ragioneria, quindi la bella notizia di 2 giorni fa che Vedelago ha portato a casa altri 2 milioni di euro con il PNRR a completamento di miglioramento sismico della scuola media di Vedelago comporta che in questo momento non ho nessun caporagioniere che mi possa dare una mano e avere la certezza quindi di rendicontarli e di gestirli. Da qui la richiesta di Andretta di condividere il servizio almeno temporaneamente con il comune di Castelfranco, formulata 24 ore fa e ribadita nel corso della nostra diretta da Stefano Marcon all'apertura, ma il momento sembra critico per tutti. Dove sia stato possibile le sinergie e le collaborazioni tra gli enti ci sono e ci sono state. Certo è che oggi siamo in periodo di vacche magre tutti, non c'è un ente locale che abbia surplus di personale.